San Riccardo. Siamo venuti sulla tua tomba. Perché ci aiuti? A metterci sulla tua strada. Come noi hai sognato. Riccardo. Prega Dio perché dia compimento. Alle nostre speranze. Come noi hai studiato. Riccardo. Prega Dio perché ci sveli. La sua verità. Come noi hai tribolato. Riccardo. Prega Dio perché ci renda più forti nella vita. Come noi hai atteso. Riccardo. Di comprendere le vie del suo futuro. Prega Dio perché sappiamo essere sempre vigilanti. E riconosciamo la strada. Della sua chiamata. A somiglianza di Gesù. Hai saputo sperare anche nelle difficoltà. Pregare porta mille preoccupazioni. Hai saputo voler bene in ogni circostanza. Ottienici dal Signore l'entusiasmo. E la generosità della tua vita.